Luciano Re Cecconi è rimasto sospeso nel tempo, è rimasto quel sogno bambino che ti fa amare un calciatore, un sogno che ti vive dentro e ti accompagna. Il contesto e il destino hanno reso il legame tra Re Cecconi e la gente salda, inscindibile. Era un calcio diverso da quello di oggi, nel quale ancora ci si affezionava ai calciatori e i calciatori si affezionavano agli ambienti, alla maglia, alla bandiera. Non c'era l'inflazione mediatica di oggi, ci si incontrava ai club, alle cene, per strada, allo stadio, tutto era più semplice. Il calciatore era meno distante. Potevi andare al campo di allenamento e stare accanto alla rete a bordo campo per vedere da vicino i tuoi idoli. Potevi quasi toccarli. Il destino poi ha fatto il resto. Quando strappa la vita a un cuore giovane, lo lascia sospeso in attesa di un battito che doveva essere e non è stato. Rimane tutto immobile, apparentemente immobile. Chiunque chiuda gli occhi per un attimo vedrà mio padre correre giovane per il campo con i suoi capelli biondi e la sua potenza. Lo vedrà sempre così perché non ha avuto il tempo di vederlo sfiorire, di vedere i suoi occhi stanchi, di vederlo appesantito dagli anni, di vedere i suoi capelli cadere o ingrigirsi. Per la gente laziale è stato un calciatore da amare, un amore infinito che non ha mai attenuato la sua forza e la sua intensità nelle tinte colorate di un'altra maglia addosso. Stefano Re Cecconi, lui era mio papà. Abbiamo qui una poesia, una dedica di cuore di Irene Sparagna, ancora campione. Mentre il tempo mi tiene lontano da te, figli, io continuo a giocare la mia partita agli angoli del cielo. Tengo stretto il tuo sorriso tenero di bambino ormai uomo. Ti osservo dall'alto mentre nascondi le tue lacrime dietro ad un pallone. Nel tuo dolore sento tutto il bene che mi vuoi. Ricordami felice accanto a tua madre, a brillare di sudore dopo una vittoria. Dicono che vivo nella memoria di migliaia di persone ancora campione. Si aggiunge un'altra poesia di Antonio San Gervasio, al di là di un pallone. Gioia di vittorie, fatiche sulle gambe, a fiato assorto in un ultimo sorriso. Gol! Un sogno in cuore alla rete e quel gettare mani al cielo a chiamare intorno urla d'amore. La tua storia è senza fine ed è ancora uno stadio a lasciare la tua immagine intatta al di là di un pallone.